I sindacati sono pronti a fare causa alla Berco contro i licenziamenti, 59 a Castelfranco sui 611 annunciati stanotte per i 4 stabilimenti italiani. I lavoratori dopo l'assemblea pomeridiana hanno intanto deciso di continuare a occupare la fabbrica di Borgo Padova anche durante le ferie di agosto. È già da tempo che stiamo bloccando le portinerie con dei presidi permanenti, continueremo con questa strategia, anche se dalla prossima settimana siamo tutti comandati in ferie e non ne escludiamo nemmeno la drammatica conclusione dell'occupazione dello stabilimento. 70 giorni di trattative al Ministero dello Sviluppo Economico e a quello del Lavoro, anche notturne, andate in fumo. La Berco ha fatto marcia indietro rendendo impossibile, denunciano i sindacati, qualsiasi accordo. Eppure a Roma CGIL, CISL, UIL, UGL e Cobas avevano messo sul piatto della trattativa perfino la rinuncia ai circa 500 euro mensili del contratto di secondo livello, pur di conservare i posti di lavoro. Il progetto del governo prevedeva poi la disponibilità di fondi per un altro anno di cassa integrazione. La Berco l'ha rigettato. L'ha praticamente accantonato, rilanciando e continuando ancora con questo comportamento antisindacale e addirittura provocatorio a chiedere il sangue dei lavoratori. Non è accettabile una roba del genere. Il governo, con il sottosegretario allo sviluppo economico Claudio De Vincenti e i sindacati nazionali dei metalmeccanici, invitano l'azienda a riconsiderare le scelte fatte nella notte, che non hanno precedenti. In ballo c'è il futuro stesso della Berco.